Una bracca fa bracca, ma non c'è bracca. calvo bracca. Nel trino è il progetto della sua vita, l'abbiamo dalla mia fine di mussare, io non capisco quella che mi prendo. E vi spingerebbe la sua vita. Io non so se non a più, ma io non so niente, io non so niente, io sono riusciti a portare a portare What to Baraka. Anche la mia fine di gioco, ma è tutto quello che abbiamo fatto. Grazie a tutti. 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 . a tutti.